Ok, benvenuti in questo nuovo video. Allora, in questo video dovrò ripetere gli slime, devo dirvi la verità, li avevo già aperti, però c'era un piccolo problema, che non c'era l'audio, quindi non l'ho potuto mettere su YouTube, quindi adesso lo rifarò e sarete perché già aperti, come vedete la situazione non è stato delle migliori, però partiamo da questo qua. Premetto che questi due qua li ho fatti in casa, quindi ve li ridotti peggio, ragazzi, non avete idea. Allora, questo qua questo qua l'ho comprato circa 5 anni fa. Slime Gems, se qualcuno ce l'ha, commenti. Poi questo è slime, l'ho trovato prima, slime, però non si vede la confezione, non si vede. Questa barattata rimarrà inutilizzabile perché slime non si vede. Guarda questo qua che l'avevo già fatto vedere nell'altro sopra una solida e sotto non so se sentite il rumore perché sotto ho ancora qualcosa messo, non è tutto attaccato ma è metallico, si può dire così. Poi questo è rosa, lo posso dire molto critiche perché sembra acqua, ma ve lo descrivo, è acqua e gelatina. No, vi giuro che una volta era slime. Tra l'altro questo qua, quello era tutto peggio, è fatto da solo. Invece questo l'ho fatto con mio papà. Poi volevo dire... Ah sì, che le due confezioni, questo l'abbiamo fatto con mio papà, quindi quello oro, sì, è la confezione di uno yogurt. Quindi se vedete sopra scritto yogurt cioccolato, lo yogurt colato con cioccolato, vedete? Questo quindi è il Magic Slime, cioè era il Magic Slime che poi ho importato perché non andava bene, cioè perché era solido, farlo così. Quindi adesso vedete tutto, dovete pulire tutto bagnato con le mani. Ah, e se volete fare questo esperimento a casa con i vostri slime, mi raccomando, dopo lavatevi le mani perché non si sa cosa è il liquido che c'è dentro. Potrebbe addirittura essere roba tossica, quindi mi raccomando, lavatevi le mani, lavate il contenitore cui avete appoggiato, diciamo, se vi trovate qualcosa, lavate tutto. E se siete piccoli, diciamo, fatevi aiutare dal genitore, dallo zio, dalla nonna, non so, qualunque persona al mondo, anche dall'armadio, però fatevi aiutare. Non si sa mai. Scordatevi i genitori poi mi ammazzano anche me, altre volte ammazzano anche me. Quindi mi raccomando, iscrivetevi al canale, commentate qua sotto se anche voi avete fatto questo esperimento e se avete lo slime James che ho comprato all'Iper e il Magic Slime che ho comprato da Tiger. Però vabbè, questo già detto e attivate la campanella per rimanere sempre aggiornati. Ciao!